La mano forte Era la tua mano forte che dolcemente asciugava le mie lacrime di bimba. Era la tua mano forte che mi sorreggeva nei miei primi passi. Era la tua mano forte che, tremando, mi accompagnava verso l'altare. Era la tua mano forte che, riluttante, mi cedeva alla sua mano. Era la sua mano forte che mi attirò a sé. A sugello di sua proprietà, era la sua mano forte che, d'un tratto, passò dalle dolcezze alle prepotenze. Era la sua mano forte che prima accarezzava amorevolmente i miei capelli, per poi tirarmici d'improvviso. Era la sua mano forte che cadeva sul mio viso implacabile. Era la mia mano debole che mi proteggeva. Era la mia mano debole che mi nascondeva agli sguardi e dai sussurri. Era la mia mano debole a trattenere i miei silenzi e le mie lacrime. Era la mia mano debole a coprire con il trucco i lividi sul mio volto. Era la mia mano forte a contrapporsi finalmente alla sua. Era la mia mano forte a proteggere i nostri figli. Era la mia mano forte a chiudere fuori il mio destino. Era la mia mano forte a prendere quell'arma. È la tua mano forte che dolcemente asciuga le mie lacrime di donna. È la tua mano forte la sento anche se tu non sei più qui con me. È la tua mano forte la mia forza in questa cella. È la tua mano forte la mia speranza. È la tua mano forte la mia forza in questa cella. È la tua mano forte la mia forza in questa cella.